Ciao a tutti ragazzi e ragazze, benvenuti in questo nuovo video. Allora, se mi sentite un po' con questa voce un po' giù, è perché sono raffreddata e quindi non sto tra i meglio. E niente, oggi vi voglio far vedere alcuni dei miei slime e vi voglio far vedere il tutorial dello slime, quello lì che è subito clear, che non dovete aspettare che si assesti, ma che è subito clear. Quindi, allora, prima vi mostro alcuni dei miei slime che ho e poi facciamo lo slime. Allora, prima di tutti abbiamo questo slime qua verde che non è della Schifidol. Se vedete che sta in questa della Schifidol è perché ero l'unica vuota, ed è uno slime butter. È da tantissimo tempo che questo slime non lo tocco, infatti è un po' più duretto, rimane, però è molto crunchy. Infatti c'è è un butter e qua sulla confezione invece c'è scritto che è un Gilly sabbia slime, quindi questo mi sa che non ha la sabbia dentro, ragazzi, è un butter, ve lo posso assicurare, perché l'ho fatto proprio con la clay. Allora, guardate, vedete che si stende anche molto. Mi piace moltissimo questo slime. Tanto tempo fa, ragazzi, adoravo questi tipi di slime butter, soprattutto questo che avevo io perché era morbidissimo. Sentite che crunch che è. Sentite? Molto crunchy. Ah ragazzi, proviamo insieme ad ammorbidirlo. Allora, rimettiamolo, cioè lo devo dividere in due, se no non mi ci entra dentro, cioè non sta bene dentro. Quindi facciamo due parti. Allora, mettiamo un po' di colla trasparente su questo slime e mescoliamo. Aiuto. Spero che sia giusti, ragazzi, perché questo slime è proprio l'adoravo. Ragazzi, vedete che già è più morbido. Questo esperimento l'avevo fatto pure con un altro slime che dopo vi farò vedere. Vedete quanto è morbido adesso? Ne metto altre di colla. Ok. Non so come mai, ma la colla trasparente li fa ammorbidire. Non so anche se quella vinilica. Sì, anche quella vinilica, se non sbaglio, sì. Però dipende quale usate. Cioè io tipo ho la colla vinilica, ho una colla vinilica, non mi ricordo il nome, io l'ho fatto con quella. Cioè credo che vada bene con tutte a morbidirli, però non so. Guardate quanto è bello. Adesso ammorbidiamo l'altra parte che è ancora cartongesso, cioè ragazzi dovete rendervi conto perché questi slime, questo, non questi, questo slime è da una vita che non lo tocco, cioè da più di, cioè tutta l'estate non l'ho mai toccato. Ne metto un po' anche nell'altro che almeno si ammorbidisce ancora. Aiuto. Mi piace moltissimo questi slime che producono questi suoni favolosi. Guardate che bellezza.
Comunque ragazzi, io non tutti li aggiusto così gli slime, ci sono anche altri modi in cui aggiusto gli slime. Quindi se volete un tutorial scrivetemelo sotto nei commenti. Ok, prendiamo anche quest'altra parte che avevo messo altra colla. Che bello ragazzi, cioè adoro. Guardate quanto si allunga adesso, tantissimo. Adesso vado a raccogliere i residui di colla che erano rimasti da prima, così li ammorbidisce ancora di più. E vado a metterli insieme adesso. Vado ad aggiungere altra colla, anzi no, ora voglio fare un esperimento aggiungendo questo che è un sapone per mani, viso e corpo. Troppo bello, ragazzi. Cioè non troppo bello il sapone, ma lo slime. Cioè il sapone è clear, quindi uno slime clear sarebbe benissimo ammorbidirlo con questo. Wow, ragazzi, guardate quanto è morbido adesso. Guardate quanto si allunga. Cioè è magica. No, scherzando. Ci sono, come vi dicevo, moltissimi modi per aggiustare uno slime, non solo questi qua. Adesso non ve li voglio spoilerare perché se ci dovessi fare il tutorial già ve l'avrei detti, quindi. Ok, adesso un altro po' di questo. Ragazzi, guardate quanto l'ammorbidisce. Wow. Praticamente ritorna come era nei vecchi tempi, morbidissimo. Che dopo adesso con il caldo e poi adesso che sta iniziando a fare freddo si è un po' indurito. Sentite? Fantastico, ragazzi. Morbidissimo. Adesso è proprio morbidissimo, guardate. Cioè, adoro. Ora vi faccio vedere anche che si spalma tantissimo, guardate. Anche di più di prima, adoro. Passiamo qui agli altri slime, se no qua non finiamo più il video. Adesso non mi c'entra più neanche qua dentro. Guardate, tra un po'. Aiuto, non c'entra, quindi vado a chiudere, se riesco a chiudere. Dai, più o meno riesco. No. Vabbè, dopo cambierò ciotola perché ne ho un altro di slime che è molto più piccolo e che lui ci sta. Allora, il secondo è questo, in cui vi dicevo che cambiavo con questi due perché è veramente piccolo. Prima era enorme e ora invece è diventato piccolo perché ho dovuto rimediare degli slime, quindi ci ho messo questo. Guardate quanto è bello. Con tutte le palline di polistirolo, ragazzi. Io adoro gli slime con le palline di polistirolo crunchy. Poi questo, ragazzi, non è solo crunchy, è metallizzato. Aspetta, ora ve lo mostro. Guardate, vedete che è tutto metallizzato. È un colore così, non so come l'ho fatto ad avere, però è venuto così metallizzato. Mi sa che ci avevo messo la schiuma da barba che l'ha reso glossy e poi si è metallizzato con il tempo. E questo, ragazzi, è uno slime crunciosissimo, cioè adoro. Aiuto. Guardate che bello. No.
adesso vengo dopo. Crunciosissimo, troppo bello. Scusate un secondo. Non aveva chiuso la porta. Voi sentivate i rumori, quindi scusate però per l'interruzione di mia madre. Quanta crunch. Adoro ragazzi, proprio adoro. Sapete cosa vuol dire adorare? È questo, adoro. Poi questo slime ha le palline pastello, color pastello. Aspettate, ora ve le faccio vedere. Allora, questo vedete che è anche questa sono blu pastello, cioè azzurro pastello. Poi c'è questa che è giallo pastello. Sono un po' schiarite perché normalmente con in mezzo alla slime. Poi c'è queste bianche e poi ci sono anche le bianche più grandi e le bianche più piccole, cioè le bianche mini anche. Vedete? Questa è gialla e quelle bianche mini sono queste qua. Vedete? Sono bellissime. Ok, mettiamo via anche questo. Poi ho questo che è stra enorme, questo slime. Guardate, ragazzi, guardate. Shh. Bellissimo, adoro. Allora, guardate quanto è bello. Allora, tiriamolo fuori, secondo qua. Non combiniamo niente. È un po' freddo lo slime adesso, perché non so perché è freddo. Che fa freddo fuori, però non stavano di fuori, però anche qua un po' fa freddo in questa stanza. È un po' scioltino forse. Mi si è appiccicato tutto. È un po' scioltino, non tanto, cioè non sciolto, è un po' più morbido. Anche questo ha color pastello e poi ha anche quest'altre qua, guardate, queste qua, aiuto, che sono di un altro slime però. Ci sono quelle pastello e poi altre, quelle gialle, un po' più viola così, che sono di uno slime che si era sciolto, quindi l'ho mischiato per dentro. Però non è che perché questo slime adesso lo vedete un po' scioltino, ecco per colpa di quello slime che ci ho messo sciolto, no, perché lo slime sciolto ci ho messo tanto, un po' di tempo fa. Vedete? Questa è un'altra pallina. No, ce n'era una bellissima, no, la volevo fare. Eccola, blu. Allora, ragazzi, addensiamo un po' questo slime, cioè metto 3 goccette di acido borico. Io uso l'acido borico, vedete? Ma uso anche la soluzione per lo slime di dopo. Se non mi basta la soluzione, addenserò con un po' di acido borico. Perché ragazzi la soluzione mi sta per finire, quindi adoro. Quanto è bello! Vi faccio un po' di ASMR di questo slime, ma cortissimo.
bellissimo ragazzi, insomma, tutto sommato adoro. Poi con questo slime si possono fare anche tantissime bolle, ora ve ne mostro alcune, guardate, tipo enormi. Allora, si stanno appiccicando dappertutto. Allora. No, il mio braccialetto, lo sapevo, lo dovevo togliere, aiuto, no, il mio braccialetto, va bene. Ragazzi, sono storie del braccialetto che visse ma non visse. Oh no, aspettate. Ok, l'ho tolto. Allora, dov'è che si è appiccicato lo slime? Ok, tutto raccolto. E niente, è molto bello. Passiamo ai prossimi perché qua siamo stati tanto lunghi. Allora, poi c'è questo. Che è quasi sciolto, cioè è molto molto liquidoso. Guardate, c'è tutto pare sciolto, ma non lo è in realtà. Molto crunchy, pieno di glitter, cioè adesso ve li mostro, aspettate. Aiuto. Non so se vedete ragazzi, adesso guardate, è pieno di glitter in mezzo, cioè, aspetta, un attimo la denso perché sennò qua va a finire che mi appiccico tutta, perché ve la devo far vedere bene, ve la vedo benissimo. Allora ve ne stacco un pezzettino, vedete tutti i glitter, non so se vedete ma ci sono, molti poi, e tutte le palline che lo rendono crunchy. Molto bello. Passiamo al prossimo perché siamo un po' dilungati troppo. Allora, questo è lo Schifo del Pasta Snow, che quindi non è fatto da me, però ragazzi, prima era rosa questo slime e ora è blu. Perché vi starete chiedendo? Perché l'ho colorato, perché praticamente l'ho aggiustato perché si era diventato duro e ci ho messo la colla trasparente e poi l'ho voluto colorare di blu, quindi non mi chiedete il perché, però l'ho voluto colorare blu. Quindi ok, è pieno di neve questo slime, cioè ancora è pieno di neve come potete vedere, è molto molto cruncioso. Dato che ci ho messo la colla trasparente è come se fosse uno slime normale, quindi ecco perché scoppietta, se no i Snow non è che hanno la caratteristica che scoppiettano. Bellissimo, adoro ragazzi, adoro. Ok, passiamo a fare lo slime. Lo faccio in questa ciotola, no, lo faccio in quell'altra, che qua non vedete bene. Allora, in questa ciotolina mettiamo la soluzione che mi è rimasta, che me ne è rimasta pochissima. Ci metto anche un po' di acido borico, vabbè, ci metto anche un po' di acido borico, se no qua rischio di non riuscire ad addensare, e un po' di bicarbonato.
ne metto molto. Non ne metto molto perché cioè contate che c'è anche l'acido borico. Allora, lo faccio qua, quindi vado a mettere il composto qua dentro. Mi sa che ce ne vuole altro, quindi vado a mettere altro acido borico. Ok, basta così. Vado un po' a mescolare. Ok, come se non ci fosse niente, ragazzi. E ora vado a mettere la colla. Basta. E ora andiamo a mescolare. C'è un profondo in questo slime, ragazzi, vedete? Però non so se c'è un continuo. Spero, ragazzi, che diventi clear, perché siccome ho messo anche l'acido borico e speriamo che ci diventi, ma non so. Wow, figo. Molto bello. Lo prendo in mano così mescolo meglio. Ancora un po' scioltino perché solo una parte è completamente densa. Vedete, ragazzi, è tutto clear. È bellissimo. No, non andare dentro spatola. Spero che adesso che ho messo l'acido borico non cambi lo slime, che non diventi non clear, perché sennò è come se fosse un epic fail. È bellissimo. Però è bellissimo veramente, ragazzi. Vado a mettere un po' di sodietto bicarbonato, che se no mi sa che lo slime non si addensa bene. La spatola si sta rompendo degradamente, però va bene. Cioè, credo che andrò a mescolare con le mani tra un po'. Allora, vado a mettere altro acido borico. Non sarà completamente clearizzato, ragazzi, perché clear, insomma, perché ho aggiunto il sodio bicarbonato dopo e anche l'acido borico, però in sostanza sarà clear, capite? No, ragazzi, mi sa che ho messo troppa addensante, aiuto, però mi si sta vicino. Vediamo il risultato. Allora, il risultato mi sa che è bello, cioè, secondo me è bello, però cioè non so il risultato se è positivo o negativo. Allora, lo slime è clear, molto clear, come potete vedere. Adesso ve lo mostro da più vicino. Che lo voglio un po' lavorare per vedere un attimo la situazione di questo slime, perché mi pareva come se l'avessi un po' addensato troppo, infatti non è, cioè adesso lo devo lavorare per un po' renderlo più
insomma, socievole, vedete quanto è clear? È proprio, cioè la clarità c'è tutta, cioè, guardate, cioè c'è tutta, la clarità è tutta, però. Ah, quanto è bello però, ragazzi, adoro gli slime clear, cranciolissimo. Non so ragazzi se metterci un po' di butter slime per rendere un po' più bello, però dopo non so se diventa bello o brutto, quindi non saprei. Molto bello. Poi ha un effetto come se luccicasse così. Allora, mettiamo un po' di butter slime perché voglio vedere se si scioglie oppure no. Allora, lo slime, questo butter è più o meno duretto, quindi vediamo adesso. Vediamo se lo prende bene lo slime oppure no. Mi sa che l'ha ammorbidita la pasta, sì. Si è ammorbidizzata moltissimo. Infatti guardate quanto è bella adesso. Cioè sia lo slime bello adesso e sia proprio, cioè, e sia la pasta. Ne proviamo a fare un altro ragazzi con l'acido borico? Rispondete sotto nei commenti, sto scherzando. Che quando io avrò pubblicato questo video già sarà finito il video. Allora ne proviamo a fare un altro, però con l'acido borico. Allora vediamo, aspettate, devo raccogliere tutti i residui perché sennò quello di dopo può essere che dopo ha già l'addensante di quest'altro. Ok, allora, bellissimo ragazzi, questo slime adesso è bellissimo, adoro, quindi ora lo vado a tenere, cioè non è che lo andavo a buttare, non pensare te male. Allora, un secondo. Allora ho fatto un cambio di confezioni un attimo, ma questo slime diventa sempre più bello. È tipo pare un jiggly slime, pare giglo. Vediamo se ci aggiungo anche questa anche lei. Sa che lo slime andrà bene comunque. Adesso vediamo, guardate. Adoro! È morbidissimo ragazzi. È da mezz'ora che sto registrando però. L'ha riempita tutta la ciotola, quindi perfetto. Oh my god, non c'entra tutto ragazzi. Come faccio adesso? Come? No, ho altre ciotole ragazzi, non pensate che non abbia altre ciotole, quindi lo andrò a mettere in un'altra ciotola, cioè lo andrò a mischiare anzi con quell'altro slime blu grande. Ok, vediamo se ora si chiude, aspettate. Ok, sì, ora si chiude. Adesso andiamo a fare un altro slime. Ragazzi,
fatto il bagno. Allora ragazzi, bagno fatto. Adesso c'è un problema perché è tutto bagnato. Arrivo subito. Ok, ho la soluzione. Aiuto. No raga, mi ha buttato tutto l'acido borico. Ragazzi, un epic fail. Ma perché c'è tipo sta neve? Bleh. Allora, spero che l'acido borico non è finito, no? Perché sennò gli slime come li facevo? Allora, ok, raccolto, ora possiamo continuare. Dobbiamo continuare velocemente perché sono tutta zuppa, quindi devo andarmi anche a cambiare. Allora adesso devo fare ma perché esce dal tappo? No. Allora ragazzi, allora mi dovrò fare una doccia perché schifo sono tutta. Allora, ok, ho messo l'acido borico. Acido borico, non ti rivedrò mai più. No ragazzi, non voglio più utilizzare l'acido borico. No, scherzando. Allora, non so se andare, anzi non so dove andare a mettere. Non so dove andare a mettere la confezione, il resto dell'acido borico. Ok, andiamo a mettere. Questo ragazzi non è clear naturalmente. Mi devono succedere altri epic fail o può bastare per oggi? Cioè ragazzi. Cioè l'epic fail di prima è stato tipo cosa? Allora, lo slime viene sempre così gigloso, guardate, non capisco il perché, o per il troppo addensante
un'altra parte, il pezzo di clay slime lo vado a mettere qua dentro, perché almeno lo rende non così gigli, perché è proprio giglissimo. Possiamo ribaltare. Scusate se ve l'ho messo davanti, ma adesso ve lo tolgo. Un secondo. Che qua è andato un po' male, cioè. No, lo slime, nel senso. Metto altra pasta. Perché è un po' poca, ma poco. Aiuto. No, non so niente. La vado a mettere tutta, ragazzi. Mi si sta formando tipo delle cose di acido borico, cioè delle cose che indicano che mi si è portato addosso l'acido borico, però va bene. Allora, ci vado a mettere tutta la clay, perché se no qua finiamo quando finiamo. Non lo so, ragazzi, il video è stato lunghissimo, tra epic fail e cose, è stato lunghissimo. Non fate caso agli starnuti, ma ragazzi, come vi ho detto, sono raffreddata e alcune volte mi viene da starnutire. Molto morbido questo slime, guardate. Ui. Allora, ragazzi, questo video si può concludere qua, spero che vi sia piaciuto, lasciate tantissimi like e tantissimi like, iscrivetevi al mio canale, attivate la campanella e commentate per se volete un nuovo tutorial in cui aggiusto slime o cose varie. E niente, ragazzi, adoro. E niente, ciao!